Un corpo che ne contiene un altro, quando annega, prova a chiudersi ermeticamente, sperando che dentro di sé non arrivi la melma assassina. È sempre la madre a morire per prima, compiendo l'estremo gesto di immolarsi. Vano, dato che sarà inevitabilmente seguita dal figlio in sé contenuto. Per pochi istanti il bambino rimane vivo, solo, intrappolato nel suo mondo che affonda, smarrito in pensieri non formati, chiuso nel buio dei suoi occhi, che mai si apriranno al sole. Terribile la morte nel grembo della vita. Un bambino mai nato rappresenta il fallimento umano e divino. Afef, mia dolce amata, sono morto anch'io, perso nelle molecole del tempo, nell'orrore del silenzio, nelle polveri sparse del cosmo, nel vuoto. Sento le fibre consumarsi sotto la pelle, gli organi rallentare fino a fermarsi. Io non sono più un uomo. Presto sarò mangime per gli uccelli o concime per la terra, sicuramente più utile di quanto sia ora. Afef, mia gioia, pace dei miei giorni, sollievo dei miei tormenti, mio ristoro. Afef, luce della mia esistenza, con te muore l'unica felicità che abbia mai veramente provato. A te devo l'aver imparato che la vita non è solo amarezza e scoramento, che si può e si deve essere felici. Ho cercato di camminare nella giusta direzione, con un'identità solida e ripulita dal fango. Sono arrivato sulla vetta più alta, dove ad attendermi c'eri tu, con le tue vesti bianche e fluenti da sposa. Così, invincibile e fragile, quell'unione trovata, fiore calpestato da un diavolo feroce, incattivito per non essere stato mai capace di amarsi e farsi amare, pronto a riversare sugli uomini tutta la sua collera, la sua invidia, la sua follia. Dignitosa, vorrei soltanto una fine dignitosa, non chiedo altro, spegnermi per non dover più ricordare questa straziante verità di amore negato. Afef, Marek, figlio mio, potessi darvi mille volte i miei tessuti per farvi nascere o rinascere ancora. Addio, amori miei, aspettatemi. Non tarderò a raggiungervi.